Vincenzo Prete, lavoro di Gabbiani. Il titolo del bel libro di poesia di Vincenzo Prete si innesta su una tradizione che vede nel mitico Cerilo di Alcmane, nell'Albatros dalle bianche ali di Baudelaire, nei Gabbiani senza passi di Cardarelli, un'immagine del poeta che vola alto sulla vita, ma che ad essa sempre volge lo sguardo, che ad essa sempre ritorna a cercarvi nutrimento e quiete. Al Gabbiano Vincenzo Prete dedica la poesia di apertura del suo libro, una raccolta che può essere letta come il diario di un'esistenza, di cui i versi segnano i momenti essenziali, su cui mutare nel tempo il poeta medita, sempre curioso del nuovo, sempre fedele a se stesso. Dice un gabbiano inquieto che dietro al vascello fantasma l'ala possente distende a inseguire il folle miraggio di mondi lontani. Ma in alto mare per il gabbiano inquieto non c'è uno scoglio dove posare l'ala stanca, e l'onda sa pregarmirlo e si richiude. Costano i sogni una vita. Anche il poeta segue sogni e miraggi, ma a lui offrono un salvataggio emergendo dai labirinti oscuri della memoria le parole semplici della vita, che irridono il groviglio che arrovella il pensiero in perenne ricerca. Sono le parole della poesia che è figlia della memoria, come dicevano gli antichi greci che Vincenzo Greco, laureato in lettere classiche, ben conosce. Si sente. E in queste poesie si intrecciano memorie private, familiari, e memorie di una tradizione poetica assimilata che traspare nel linguaggio non sotto forma di citazioni, ma come reminiscenza che affiora spontanea e che il lettore attento coglie. Il discorso acquista così una profondità suggestiva ricca di echi che evocano Petrarca e D'Annunzio, Leopardi e Quasimodo, Ungaretti e l'amato Pirandello, senza che per questo il ritmo e le parole dei versi di Vincenzo Prete perdano la loro cifra originale e inconfondibile. Leggo il nuovo vino di Pirandello. Tornando in caos alla casa natia, invano ho cercato tra antichi ulivi saraceni quel vino che intatto giaceva sul fondo dello scrigno che le memorie serba. Chino su irta costa grigentina di mare africano sapeva, e di tempo senza tempo, di vento e d'argilla azzurra. Solo tronco ora, spezzato dallo stesso vento che tormento per secoli aveva scolpito sulla chioma scomposta, e nudo come ognuna delle centomila inquiete maschere dell'eterna commedia umana plasmata dall'arte. E dietro, timidamente, fa capolino nuovo pino, come pargolo, in grembo alla madre terra, sapida d'ulivi, a preservare nel tempo la memoria del padre. E a sera, quando a frotta affollano i fantasmi i labirinti oscuri della memoria, sciaborda sonnolento sulla mia anima il mare. Nell'antico suo linguaggio racconti sillaba già tante volte uditi, eppur sempre nuovi. Con fresca voce sulle scogliere sgomitola le parole semplici della vita, beffardo e ridendo il groviglio che arrovella il pensiero in perenne ricerca. Batte l'onda e ribatte. Dice l'onda e ridice
che è sempre lì il segreto che scioglie l'arcano che affanna l'umano. È nel respiro suo profondo, è nei mille frammenti d'onda ove per l'aceo si frange chiarore di luna. È nella tenera notte che svela all'uomo la sua fragilità. Caducità. Mi rinvia l'onda lunga del mare all'onda breve della vita. È indifferente il ride all'umano sogno di potenza, ineluttabile forza di natura. È la vita umana acqua di fiume prossima al mare. È la natura fresca polla sorgiva d'alto monte al principio del suo cammino.